Abbiamo lasciato il camper al campeggio e deciso di utilizzare le biciclette per la visita del prossimo faro. La distanza da percorrere è di circa 6 chilometri. Diciamo accettabile anche per una persona poco allenata come me. E l'unico problema era la strada, che il navigatore ci dava come pista ciclabile. In realtà era una strada di campagna, piena di sassi, piena di buche, e quindi c'era anche il rischio di danneggiare le biciclette. Point Saint-Mathieu è un piccolo promontorio roccioso che si erge di una ventina di metri sul livello del mare, tra le infinite insenature della costa bretone. In questo piccolo lembo di terra, che si protende verso l'oceano, l'uno accanto all'altro sorgono un imponente faro, i resti di un'antichissima abbazia dedicata al culto di San Matteo Evangelista ed altri edifici storici di minori dimensioni. La presenza di questo faro è sempre stata di cruciale importanza per il traffico marittimo. Esso segnala infatti l'imbocco del Chenal du Four, il canale navigabile anche in bassa marea che collega l'Atlantico alla Manica. Il faro attuale fu costruito nel 1835 e fu elettrificato circa 100 anni più tardi, per la precisione nel 1932. Prima della costruzione del faro, e già a partire dalla fine del XVII secolo, a fornire un punto di riferimento per la navigazione era invece una delle torri dell'abbazia, la Torre dei Fuochi, sulla quale era stata installata una lanterna. L'abbazia di Point Saint-Mathieu è l'edificio che dà il nome alla punta, nonché il più antico e misterioso fra quelli qui presenti. Non è del tutto chiaro a quando risalga la costruzione originale dell'abbazia, ma a tal proposito esistono interessanti teorie. Secondo quella condivisa dai più, un monastero fu qui edificato nel corso del VI secolo dal monaco bretone Saint-Tanguy, il quale aveva ereditato questo solitario lembo di terra. Una più affascinante leggenda, tramandata oralmente, suggerisce invece che l'abbazia fu costruita nel IX secolo, ad opera di un gruppo di mercanti proveniente dalla provincia del León. Questi erano di ritorno dall'Egitto, ove si erano recati allo scopo di recuperare niente po' di meno che i resti di San Matteo Apostolo, allora custoditi al Cairo. Quando la loro imbarcazione giunse presso l'odierna Point Saint-Mathieu, forse a causa di una tempesta, fu sul punto di essere scaraventata contro un grosso scoglio. Tuttavia, la roccia si separò miracolosamente in due parti, lasciando transitare la nave in sicurezza. Il prodigio fu ricondotto ad un miracolo dell'illustre ospite presente a bordo, San Matteo, appunto. In segno di riconoscenza, l'equipaggio scampato al naufragio decise di fondare qui un'abbazia a lui dedicata e di conservare i resti del santo al suo interno. Comunque sia, di questa abbazia, benché sicuramente esistita, non rimane più traccia. Le rovine che si possono vedere oggi sono relative ad un edificio più recente costruito in luogo di quello originario nel XII secolo e più volte rimaneggiato. La parte
parte meglio conservata è quella più vicina al faro, corrispondente al coro ed al transetto, ancora coperta dalla volta. Relativamente buono è anche lo stato di conservazione delle finestre laterali, rivolte verso sud. Lungo la navata principale, invece, il tetto è completamente crollato e i grandi archi che la separano da quelle laterali contribuiscono a creare un'atmosfera quasi spettrale. Vicino all'abbazia esiste un altro edificio religioso di piccole dimensioni ancora perfettamente integro. Si tratta della chiesa di Notre-Dame-de-Grâce, oggi declassata a semplice cappella ed aperta al pubblico. La struttura attuale risale al 1881 ed è quindi piuttosto recente. Nello stesso punto è esistito un edificio religioso già a partire dal VII secolo, più volte distrutto e ricostruito. L'unica testimonianza rimanente dei precedenti edifici è il grandioso portale in stile gotico risalente al XIV secolo. Una stupenda serata quella passata a Point Saint-Mathieu, fra natura, storia e leggende, arricchita da uno stupendo tramonto che ci ha riempito di energia.